Vota 5 stelle. Certo che vota 5 stelle, me lo dice pure. Finalmente c'è un po' di contrasto, finalmente! Cacciate tutte queste immondizie da Montecitorio, perché Montecitorio è ridotto a puttane, puttane, tutte, non esclusa nessuno, e mafiosi, tutti. Chi le panghe, chi ne ha cose, chi ne ha... Sentite, qua non siamo né cretini, né cretini e né ancora rimbambiti, grazie a te.